Secondo me abbiamo bisogno di ritrovare la passione, no? La passione per i nostri sogni, è quella che ti guida un po'. Infaticabile animatore di comunità solidali che da 20 anni operano nel Casertano su beni confiscati alla camorra è Simmaco Perillo, uno dei protagonisti dei tantissimi incontri organizzati alla route nazionale di Agesci. Il tema, quello della felicità di vivere una vita giusta. Sono convinto che sono pieni di sogni tutti, però sogni individuali, perché è tutto costruito per renderti individuale. Se riuscissimo in qualche modo a condividerli, a provare in qualche modo a perdere un pezzetto per raggiungere quello dell'altro, allora si riaccende un fuoco che diventa un po' più difficile fermarlo e diventa l'opportunità per tutti. Sul Grande Prato di Villa Buri a Verona continua la route di Agesci che vede oltre 18.000 capi dell'associazione guide scout cattolici da tutta Italia e di tutte le età riuniti a confronto, in momenti di riflessione, approfondimento ed anche divertimento. A raccontarsi di fronte ad un'ampia platea di capi scout anche Zacchia Seddichi, vedova dell'ambasciatore italiano Luca Attanasio, ucciso in Congo nel febbraio del 2021 e che da allora si dedica ad iniziative umanitarie. La felicità è comunque importante anche il fatto di trasformare i dolori, trasformare cose brutte nelle cose belle. Quindi cercare il positivo anche nelle cose complicate. Io cerco di fare così per anche poter fare crescere le nostre tre bimbe e poter trasmettere anche i nostri valori ideali che con Luca volevamo insegnare. Per gli eventi serali, dopo Gianni Morandi, tra gli altri si esibirà Roberto Vecchioni, evento conclusivo, la messa celebrata dal cardinale Zuppi e la partecipazione del vice premier e ministro degli esteri Antonio Tajani.